Ha preferito mantenere l'anonimato il sostenitore di Friday for Future che questa mattina ha consegnato al sindaco di Molfetta, Tommaso Minervini, un albero per ringraziare tutti i pescatori che si sono distinti nella raccolta di plastiche dal mare. Ci fa onore che noi come operatori del mare, come pescatori, come armatori, che la città ci consideri ancora. In realtà lo facciamo già da diversi anni, ancora prima del protocollo che ci vede protagonisti in questa fase insieme con l'amministrazione in questo progetto che sta dando i suoi frutti. Lo facciamo praticamente da sempre, portando a terra ciò che capita nelle nostre reti. 1200 kg che hanno dimostrato che provengono comunque da tutte le forme di inquinamento, anche da terra, quindi bisogna sensibilizzare. Facendo la pesca strascico, constatiamo che nella stessa zona di pesca, in 3, 4, anche 6 mesi, anche prima, è diminuita la quantità di rifiuto e di plastica che peschiamo da quando facciamo questa selezione. Quindi ci dà conforto il fatto che questa è un'azione meritevole di essere allargata, non solo ad altre imbarcazioni di Molfetta, ma a tutte le marinerie d'Italia. La notizia del progetto pilota Molfetta for Liter che vede la regia delle associazioni di categoria, del comune, della capitaneria e l'azione di 36 pescatori e 9 imbarcazioni che hanno ripulito il mare da 1200 kg di rifiuti di plastica ha fatto il giro del web diventando virale. E come recita il bigliettino arrivato assieme alla pianta, bisogna invertire la rotta per recuperare la natura. I pescatori hanno fatto un notevole salto di qualità negli ultimi tempi. Da essere descritti i predoni del mare adesso sono i principali attori della tutela del mare. Loro confliggono con l'ambiente quotidianamente, si confrontano con questo ambiente marino e il benessere e il buon stato dell'ambiente marino, delle risorse, è vitale per la loro stessa sopravvivenza. Il leccio, spiega il sindaco Minervini, ora è stato provvisoriamente collocato nella sede comunale di Lama Scotella ma sarà spostato in un luogo condiviso con i pescatori.